di che parliamo oggi? Oggi parliamo di No Biggie. No Biggie, che è la versione più corta di Not a Big Deal. No Big Deal, che vuol dire non è un grosso problema, non è un gran problema, non è un problema. Per esempio, oh, I'm sorry, I put pineapple on your pizza, is that okay? Yeah, no biggie. Che vuol dire, mi dispiace, ho messo l'ananas sulla tua pizza, è un problema? E tu, no biggie, nessun problema. I'm sorry, I'm late. No biggie, I'm not in a hurry, ok? Mi dispiace, sono in ritardo. No biggie, nessun problema. Tranquilla, non è un grosso problema, non sono di fretta. I lost my sunglasses, but hey, no biggie, they were cheap. Ho perso i miei occhiali da sole, storia vera tra l'altro, ma tranquilli, costavano poco, nessun problema. No biggie, no B, no C, no D, no I, e via dicendo. No biggie. I'm sorry, I can't make it to the party tonight. No biggie. I'm probably not going either. Mi dispiace, non riesco a venire alla festa stasera. E l'altra persona risponde: no biggie, nessun problema, mi sa che non vado neanch'io. Signori, se date un'occhiata alle storie, pubblico una challenge. E voi direte: cos'è sta roba? Cos'è sta challenge? Date un'occhiata alle storie e capirete. Stavo scrollando il mio Instagram e una ragazza che conosco che abita in Colombia, con i suoi amici, non so, pubblicava sta challenge e ho deciso di farla anch'io. Qua in Italia la chiamerò Ciabatta Challenge. Capirete subito appena guardate il video. Se lo fate, fatemelo sapere, mandatemi un messaggio, taggatemi nelle storie, scrivetemi una lettera, una cartolina, quello che volete. Oh, che male di schiena! Un pelo! Peli di gatto dappertutto. Pepepe, peli di gatto, pepepe, peli di gatto. Io pulisco e divento matto. Se vi viene in mente... se vi viene in mente un'altra strofa, scrivetela nei commenti, per favore, grazie.